Se è vero che Massanzago è un piccolo comune dell'Alta Padovana, allora a Montegrotto Terme per la finale di Coppa Veneto c'era mezzo paese a sostenere i ragazzi della Serie C. A centinaia hanno esultato al termine della finale di Coppa 2012 che ha visto il Massanzago battere 3-1 l'Agricola 2000 Isola della Scala. Sentivamo molto la partita, sapere che ci giocavamo comunque il primato del Veneto con tutte le squadre e le buone società che ci sono, ci riempiva di orgoglio e per noi è stata una grande soddisfazione vincerla. Abbiamo vinto tutti i 13, tutta la squadra ha partecipato, ha giocato bene, ho cercato di fare tutti i cambi possibili per far giocare tutti e tutti hanno dato il loro apporto. È stato veramente un piacere essere qua. Siamo orgogliosi del risultato ottenuto, lo dedichiamo tutto alla nostra società che ha investito molto in questi anni per noi, soprattutto al presidente, il signor Carpingardino, e questa meravigliosa tifoseria che oggi ci ha accompagnato fino a qua. Per il campionato vedremo come va, ma intanto ci godiamo la Coppa. È soprattutto una vittoria del nostro pubblico, perché in questo momento è stato il 7° uomo in campo. Un grazie ai nostri tifosi, ai ragazzi che si sono impegnati e a tutta la dirigenza. I veronesi dell'Isola della Scala, che portano a casa il premio di MVP assegnato a Gabriele Zanella, rimandano tutto a sabato prossimo. A Massanzago si tornerà a sfidarsi, in palio una buona fetta di promozione in B2. In campionato ce la stiamo ancora giocando, quindi comunque oggi sono stati più bravi loro. Abbiamo perso la partita al terzo set sicuramente. Non si può, quando si è avanti così tanto, lasciare recuperare l'avversario e loro sono stati bravi a reagire, cambiare qualcosa e poi alla fine non hanno più sbagliato niente. Felici di essere arrivati qua, adesso avanti con la testa, puntiamo al campionato, già da sabato li ritroveremo in casa da loro. La mia squadra è una squadra che sta perdendo un po' di scontri diretti, però non ha mai perso punti con le squadre di bassa classifica. Quindi di solito facciamo qualcosa di meglio in ricezione, è una squadra che sta ancora lottando per la promozione e giocheremo fino all'ultimo, insomma mancano 5 giornate, oggi siamo primi, però ripeto da sabato ancora contro di loro ci rigiocheremo la stagione. Nella nostra storia non ci siamo mai arrivati, per cui era abbastanza importante anche vincerla, anche no, era una prova anche per la partita di sabato prossimo che andremo ancora in casa del Massanzago, la quale quella secondo noi conta ancora di più perché ci giochiamo il campionato. Il girone del nostro campionato è molto difficile, ogni sabato c'è uno strano risultato, quindi fino alla fine sarà dura per tutti. Con il Massanzago festante di numerosissimi sostenitori del vivaio, sia dei vincitori che dei vinti, cala il sipario su un'altra edizione di Coppa Veneto che ha regalato un palcoscenico straordinario a queste compagini di Serie C. Per i primi classificati, appuntamento rinnovato a Pasquetta, in palio la Coppa Triveneto. Le squadre giovanili vestite o coi palloncini o vestite con le magliette come il Massanzago di giallo, veramente ha fatto da cornice una bellissima Coppa Veneto, credo anche una bellissima Coppa Veneto anche dal lato tecnico, perché abbiamo visto 2 belle partite, 4 squadre che si sono contese veramente il titolo fino all'ultimo punto.